Bene, pronto? Buonasera, Buonasera. Cicci, buonasera. Sì. Gigi, me la alzi un po' la diretta? Mi fa piacere, però c'è sta pure Gennaro Caiazzo. Sì, c'è anche Gennaro Cazzo. Tutto lo staff di Napoli Mia. Va bene. No, io sott'occhio, complimenti all'amico Lello che ha fatto, che sto seguendo con molto piacere. Però Grazie. sott'occhio avevo letto, c'è la sovrimpressione, Gino da Vinci e belli sensi di. Ha detto, ma che invece è Lello Stefanini. Vabbè, ma no, Lello e Stefanino. Però ovviamente Tommaso. Tommaso, abbiamo conosciuto subito. No, ma che si volato! Ma sei volato? O sei rimasto in zona? No, io tengo la macchina che corre. E vai piano piano. Io ho mandato i saluti e ti ho ringraziato sempre della tua carineria nei miei confronti E nei miei confronti. e nei confronti di Lello. Ma Tu sei, bene, tu sai che voglio bene. lo so, tu sei un grande artista, un grande amico mio. Voglio bene assai a Gennaro, voglio bene a lei, però io sono Antonio Ottaiano. È Antonio Ottaiano. Allora, Ci fatte, come fai? Ci fatte. Antonio, Però disgraziato, tu l'avevi capito, però non me l'hai detto a me. Vabbè, comunque... Gennaro, ci fai brutti figura così, Gennaro. Ma quando mai? No, perché no, aspetta, Gennaro l'aveva capito sicuramente, però tu hai nominato un collega che voglio bene, che Tommy Ricci, dunque non c'era nessun tipo di problema, spesso scherziamo su queste cose. Io da casa vi sto guardando e faccio dire la verità, mi sto veramente consolando, si può dire in italiano, credo di sì. Grazie, Sentimento. No, Anche, no, devo dire una cosa, anche Antonio Ottaiano quest'anno ha dato il piacere di incidere una mia canzone. Chiaramente il testo fu fatto da lui, ci incontrammo diciamo a casa mia, Sì. lo diciamo perché lo dobbiamo dire, e io feci questa musica e lui disse io tengo quest'idea, e da questa sua idea nacque questa bella canzone che poi, e sta andando anche bene, Gino, sta Caro- andando anche bene. caro Antonio, ti devo ammazzare, Perché? non mi hai mandato disco. Ma non è uscito il disco, io ho estrapolato solo un singolo e tra 10 giorni ci sarà il videoclip di questo pezzo. Ah, va bene, allora aspetterò, allora chiedo scusa. Non avrei commesso questo errore. No, Antonio, la stessa mortificazione me l'ha fatta a me stasera. No, vabbè, Che non gli ho allora le mandato- canzoni sono come i figli e tu lo sai, Antonio. Va bene, Certo. hai fatto questo testo carinissimo, bello e carnale. Diciamo che io ti ho suggerito tutta l'idea, ma il testo l'hai fatto tu. Ma quando mai? Ma quando mai? Allora, io ho fatto la musica e tu hai fatto il testo. Perché comunque sei venuta con una bellissima idea, io sono stato ispirato da questa tua grande idea, ci ho messo sotto questo tappeto di note e tu l'hai cantata magistralmente. Tant'è vero che ti ho fatto anche i complimenti su Facebook. Sì, sta andando bene la canzone, guarda, ti giuro che sta andando veramente bene. Io però non vorrei parlare di me perché io sto il venerdì. No, ma è giusto che... No, vabbè, diciamo che un poco parliamo di te, ma parliamo anche di me, perché anche Lello in questo momento ha inciso un pezzo molto bello mio, L'ha ascoltato. insieme a Sergio Donati, che credo sia una bella canzone. Ha una bella voce, un bel melodico, Lello. Ti ringrazio, Antonio. Anche tu, io ti seguo qualche volta il venerdì.